Ciao a tutti, amici dei pesci, benvenuti nuovi e bentornati agli iscritti. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, chakra, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Quello che vedremo oggi sono le tendenze energetiche affettive per la seconda parte di maggio 2022. Sono tendenze generali fatte per un collettivo, quindi prendete solo i messaggi che vi risuonano e lasciate andare il resto all'universo. Se poi volete avere un messaggio più completo, vi consiglio di ascoltare il vostro ascendente o il vostro segno lunare. In descrizione poi trovate il link ad un video che spiega proprio come mettere insieme il messaggio di questi tre oroscopi e trovate anche la mia mail nel caso vogliate contattarmi. Bene. Mostrami, pesci, tendenze energetiche, grazie. L'eremita, amici dei pesci, periodo introspettivo probabilmente per qualcuno. Per qualcun altro si può trattare di quello che è un viaggio, magari un viaggio interiore o perché no, anche un viaggio fisico. Si parla comunque di quello che è un momento di forte autoanalisi. Qualcuno sta cercando di capire se stesso, sta cercando di andare a fondo dei propri sentimenti, delle proprie emozioni e cercare appunto la propria verità. L'eremita comunque è un periodo di isolamento volontario, ricercato. Wow, wow. Allora, partiamo con una regina di coppe al contrario, poi abbiamo un 5 di bastoni al contrario, un 4 di pentacoli al contrario, un 10 di spade. Interessante, qui c'è qualcuno che non riconosce, è per quello che arriva l'eremita, qui c'è qualcuno che non sta riconoscendo quelle che sono, quello che è la propria emotività, il proprio dolore, il proprio conflitto anche se vogliamo interiore, è come se non si riuscisse a vedere quello che è l'attaccamento. Con questo 10 di spade comunque c'è una sorta di sofferenza, una sorta di tradimento che non si riesce ad accettare. Seguiamo poi con la carta del Papa, con un 9 di coppe e con l'imperatore. Quindi questa situazione, questo fatto che è successo, questo tradimento, questo dolore che si ha dentro, come dicevo, è rappresentato da questo 10 di spade che comunque indica anche la chiusura, quindi non si riesce comunque a chiudere questo ciclo, non si riesce a farsene una ragione, mi verrebbe da dire per qualcuno. È per quello probabilmente che esiste questa carta dell'eremita, questa carta che vi suggerisce di fare un lavoro di introspezione. Continuiamo poi con quello che è il Papa. È come se qui qualcuno avesse bisogno di un riconoscimento, di firmare un contratto, di andare a convivere. C'è qualche cosa che ha bisogno di essere portato alla luce, sento. Per qualcuno potrebbe parlare di una guida magari spirituale che entra a far parte della vostra vita, okay, potrebbe anche essere la persona di vostro interesse in realtà, mhmm, che diciamo si propone, mhmm, come vi posso dire, sì, si propone comunque con un'evoluzione spirituale già fatta, okay, quindi quello che qui voi fate fatica a fare con questa regina di coppe al contrario, che è proprio la connessione con voi stessi, mh, qui sento che o siete voi che state comunque esprimendo questo tipo di lavoro, nel senso una volta che, con l'eremita riuscite a fare questa sorta di introspezione, riuscite anche ad avere una maggior consapevolezza di come è andata tutta la situazione, ehm, o tutta la relazione, che infatti poi abbiamo un 9 di coppe. Il 9 di coppe parla di quella sorta di appagamento e terminando poi comunque con un imperatore si raggiunge una sorta di stabilità. Per qualcuno questo papa può parlare di matrimonio, okay, può parlare di una firma di un contratto, può parlare, magari è un contratto per una casa, per andare appunto a convivere, è un qualche cosa che diventa ufficiale, è qualche cosa che è riconosciuto dalla società. E difatti poi qui
a fine stesa abbiamo quello che è il compimento di un sogno, la desiderata, diciamo, stabilità di cui parla l'imperatore. Quindi alla fine, il periodo diciamo che finisce bene, c'è quel riconoscimento che voi vi aspettate, quello che magari qui non c'è stato con questo 5 di bastoni, al contrario, alla fine arriva. Okay, andiamo a vedere nello specifico questa regina di coppe al contrario. Abbiamo la carta della forza e la carta del 3 di pentacoli. Credo che si tratti, di prendersi determinate, responsabilità inerenti alla propria vita, perché comunque, la forza parla di, per certi versi, domare gli istinti, e la carta del 3 di pentacoli parla di responsabilità. Quindi per qualcuno può essere che si abbia avuto una reazione istintiva che probabilmente ha creato qualche problema, e quindi qui si tratta di, prendersi la responsabilità sia di quello che si è fatto, sia di quello del perché lo si è fatto. Cioè, io qui sento che se non siete completamente in connessione con le vostre emozioni, è un po' come non accettare, magari quello che è il lato del dolore ed esprimere solo quello che è il lato della rabbia, per esempio. Ma ve lo dico perché la forza qui parla di domare l'istinto del leone, quindi il leone è la nostra ferocia, no, quindi quell'impulso. Magari qualcuno qui ha parlato un po' troppo, ha usato qualche parola di più, e difatti poi abbiamo il 5, fatemi vedere il 5 di bastoni. Abbiamo questo 5 di bastoni al contrario che parla proprio di quelli che sono i conflitti. Magari sono anche conflitti, guardate, c'è la luna, quindi potrebbero anche essere conflitti di vecchia data, sapete quelle cose che sono briciole che poi portandole avanti nel tempo diventano montagne? Perché comunque abbiamo una serie di, coppe qui, quindi potrebbe essere il 7 di coppe fa riferimento anche a quelle che sono le illusioni, a quelle che sono, ehm, anche possibilità per certe volte, ma avendo la luna vicino, e la luna parla di proiezioni, io sento che questi conflitti in realtà, ehm normalmente il 5 di bastoni sono i conflitti di poco conto, i conflitti diciamo di tipo immaturo, sono quelli che su cui si potrebbe sorvolare, no, però sento che c'è comunque la luna, sento che è un po' come se fosse roba vecchia, un po' come se fosse, qualche cosa che, comunque è lì da tempo, probabilmente fa anche riferimento a delle paure, ma soprattutto con il 7 di coppe ha delle proiezioni, cioè probabilmente questi conflitti che voi avete dentro o che ci sono stati, sono conflitti dovuti a una vostra proiezione, dovuti, al fatto che vi aspettavate, avete proiettato una vostra aspettativa magari da parte di qualcuno di esterno, perché il 4 di coppe parla di quella persona che è concentrata sulle coppe davanti e, magari vorrebbe questo aiuto esterno, ma non se ne rende conto perché comunque non sta guardando, è concentrata in quello che sono le 3 coppe in avanti. Quindi per certi versi questo conflitto, ehm, appunto potrebbe riguardare, come vi ho detto, qualche cosa che riguarda tanto tempo indietro. Andiamo a vedere questo 4 di denari al contrario, l'appeso, il sole, quante carte, asso di coppe, 10 di spade un'altra volta, non mi stanno mica tutte. Allora mettiamole a 3 a 3. 10 di spade, 7 di bastoni, 6 di bastoni, ruota della fortuna. Allora, fondamentalmente quello il 4 di pentacoli parla di attaccamento, no, ehm, di nuovo avete un 10 di spade, 1 qui e 1 qui. Avete la carta del difendervi da soli, del leader che è un po' come energia, come quella del Papa, parla anche di riconoscimenti, e poi avete la ruota della fortuna, no.
Allora, io qui sento che questa vostra perché l'appeso mi dice che voi aspettate, okay, la protezione, perché la carta del sole parla di crescita, parla di bambini, ma parla anche di quello che è l'ambiente dove ci sentiamo protetti, dove ci sentiamo al sicuro, mh? Ed è un po', avendo questo 4 di pentacoli al contrario, come se fosse venuto a mancare, come se ci fossimo sentiti traditi, per dover lottare da soli, okay? E qui poi però abbiamo la ruota della fortuna, come se qualche cosa è successo che ha portato il cambio. Andiamo a vedere questo 10 di spade, per piacere, grazie, voglio vedere questa sofferenza di che cosa ci parla. Allora, abbiamo un 5 di pentacoli al contrario, la carta del mago e la carta della regina di spade al contrario. Allora, 10 di spade parla di Ehm, come vi dicevo, di una sofferenza, di un tradimento, di un qualche cosa, di un ciclo che si dovrebbe chiudere, un ciclo di sofferenza insomma, che è ora di lasciarsi indietro. E questo ciclo di sofferenza io lo vedo, ragazzi, abbiamo la carta della codipendenza, la carta della manipolazione e la carta del controllo. Fate voi. Ehm, c'è proprio qualcuno qui che ha cercato in qualche modo di, mhmm diciamo, gestire, okay, quello che potrebbe essere, magari il vostro tempo, magari non so, le vostre risorse per qualcuno, perché comunque abbiamo un 5 di pentacoli e il 5 di pentacoli parla sempre di quello che, sono delle perdite, che possono essere perdite monetarie. Il mago, il contrario, comunque parla di una incapacità a manifestare o in questo caso di una capacità da parte di questa regina di spade di, creare pensieri, okay? Andiamo a vedere questo papa. Wow. Abbiamo un 7 di spade, la carta della temperanza e la carta della morte al contrario. Qui non lo so, con la carta del papa è strano perché abbiamo comunque la carta del ladro, quindi diciamo qualcuno che in qualche modo sta cercando di fare il furbo, sta cercando di, mi verrebbe da dire portar pazienza o comunque tenere le cose in equilibrio per far così partire questa morte. Che carte strane. Andiamo a vedere il 9 di coppe. 5 di bastoni ce l'avevate qui e re di spade. Qui può essere che qualcuno vinca una discussione, okay, perché comunque il 9 di coppe parla di quello che è un appagamento, un sogno compiuto. Visto che abbiamo questo 5 di bastoni che parla delle discussioni, parla insomma il re comunque è una persona che sa parlare, è una persona che sa cosa dire per ottenere quello che vuole, quindi può facilmente essere che vinciate su quello che è una discussione, magari su quello che è questo 7 di spade che abbiamo visto qui, che crea qualche tipo di dubbio. Andiamo a vedere questo imperatore, per piacere, grazie. Abbiamo un 8 di spade al contrario e la regina di coppe. Sì, probabilmente qui qualcuno esce da quello che è la fase mentale, ehm, e inizia, diciamo così, a entrare un pochettino di più nella fase del cuore con quello che è questa regina di coppe, okay, ed è per quello che poi alla fine della lettura abbiamo questo imperatore, perché c'è una sorta di stabilità emotiva che si raggiunge, lasciando anche un pochettino stare tutta questa zona dei pensieri, okay? Diciamo che la carta dell'eremita qui
vi permette, secondo me, di uscire da questa fase di sofferenza, da questa fase potenzialmente per qualcuno di codipendenza, dove comunque dov'era il 4 di coppe? Anche qui mi dà l'impressione che voi stiate lì ad aspettare che sia qualcun altro a muoversi, okay? Anche qui avete la carta dell'appeso. Però in qualche modo le cose poi cambiano, okay, c'è una nuova presa di consapevolezza, una nuova presa di sicurezza, mi verrebbe da dire. Vi faccio presente che qui iniziavate con la regina di coppe al contrario e qui finite con la regina di coppe dritta. Quindi è un po' come se ci fosse stato una sorta di presa di consapevolezza e di conseguenza, una volta che si vedono e si accettano i sentimenti è anche più facile gestirli e regolarsi di conseguenza, insomma. Bene, andiamo a vedere gli angeli del cuore che cosa vi dicono, un messaggio in più. Io intanto voglio ringraziare tutte le persone che stanno supportando il canale con i loro like, con le iscrizioni, i commenti e le condivisioni, quindi grazie mille a tutti. Una carta per piacere, grazie per gli ok. Sentimenti romantici. I tuoi sentimenti sono reali e vale la pena esaminarli, è quello che vi dicevo qui con la regina di coppe. Qui magari non vi rendete conto, qui iniziate a prendere consapevolezza e iniziate a dare consistenza anche, importanza a quelli che sono i vostri sentimenti. Qui parla di sentimenti romantici, io parlo un po' più in senso esteso, sentimenti di qualsiasi tipo essi siano, ok? Semplicemente c'è un imparare a riconoscere le proprie emozioni, i propri sentimenti. Oh, quella è volata, direi che va benissimo. Testimonianza. Mm. Allora, qui può, diciamo così, essere vista in diversi modi. Primo, può essere un invito a cercare testimonianze su delle situazioni che magari sono simili alle vostre. Può essere un invito a lasciare testimonianze per altri, oppure può semplicemente essere un invito per voi stessi a prendere nota di quello che vi succede per, una volta poi nel tempo, rileggere e imparare, così quali sono stati i cambiamenti, quali sono stati state le dinamiche che avete, cambiato, che avete curato, insomma, Bene, cari amici dei pesci, questo è quello che avevo per voi. Io spero che in qualche modo la lettura vi sia stata utile. Io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!